Ben ritrovati su MRTV nello spazio dedicato alle interviste di Medium, e oggi abbiamo con noi un nuovo ospite, un nuovo amico che speriamo di ritrovare poi altre volte insieme a noi anche per altre interviste future, che si è mosso molto in questo periodo, ha combattuto molto. E stiamo parlando di Antonio Borrini, consigliere comunale di Settimo Torinese. Ciao Buong- Antonio, Buongiorno Marco e grazie di questa opportunità. grazie a te per aver accettato il nostro invito. Allora, come dicevo appunto, Antonio in questo periodo si è battuto molto per quello che sta succedendo non solo ovviamente nel consiglio comunale nel quale è attualmente presente, ovvero quello di Settimo Torinese, ma in generale per qualcosa di molto più ampio, che è quello che sta accadendo sostanzialmente su tutto il territorio nazionale, ovvero le limitazioni sempre più costanti, sempre più stringenti che riguardano i nostri diritti costituzionali, le nostre libertà e il nostro stato di diritto in genere. Ci vuoi raccontare tu, Antonio, fare un breve Certo, excursus di come è iniziato, di come le hai passate tutte queste vicende, quali sono state le iniziative, dove sei stato presente? Ne abbiamo viste molte, ma lascerei a te la assolutamente. descrizione. Allora Marco, ancora grazie a te, ancora grazie a MRTV che mi dà questa opportunità. Insomma, il Green Pass credo sia soltanto l'ultima goccia che ha fatto traboccare il vaso, nel senso che politicamente parlando sono attivo da tanto tanto tempo sotto questo punto di vista, dal punto di vista delle libertà sancite costituzionalmente. Noi ci troviamo ad affrontare una situazione a livello storico drammatico per quanto riguarda la deriva autoritaria nella quale ci stiamo trovando da quasi 2 anni a questa parte, e partirei sostanzialmente dalla proclamazione di questo stato di emergenza sanitario il 31 gennaio del 2020 da parte del Consiglio dei Ministri, con una delibera del Consiglio dei Ministri che emana in maniera monocratica e assolutamente arbitraria questo stato di emergenza sanitario, appellandosi al decreto legislativo numero 1 del 2018. Sostanzialmente in questo decreto legislativo del 2018 si parla solo ed esclusivamente, già come evidenziato dal Tribunale di Roma in primis, di calamità naturali. Non si parla in nessun modo, in nessun caso di agenti di trasmissione virale o di pandemia addirittura. Si parla di calamità naturali come alluvioni, sversamenti o terremoti. Quindi dal mio punto di vista, e come dal punto di vista di tanti, tanti giuristi italiani, questo stato di emergenza sanitario è privo di ogni fondamento legislativo. C'è da ricordare anche un'altra importante annotazione. Lo stato di emergenza sanitario non è presente nella nostra Costituzione, così come ci stanno dipingendo veramente tanti e tanti mass media. Lo stato di emergenza sanitario non è presente perché lo stato l'unico stato di, chiamiamola tra virgolette, emergenza, e tanto poi lo approfondiremo, presente nella nostra Costituzione è lo stato di guerra, presente all'articolo 78 della nostra Costituzione. Quindi facciamo finta che questo che stiamo affrontando sia uno stato di guerra, ma come abbiamo visto lo stato di emergenza sanitario non è presente nella nostra Costituzione. Il procedimento che è stato attuato da parte dell'allora Presidente del Consiglio, Giuseppe Conte, stiamo parlando del governo Conte bis, è completamente illegittimo, è completamente incostituzionale, perché dal mio punto di vista e dal punto di vista dello stato di guerra in questo momento, quindi stiamo sempre facendo finta che questo sia uno stato di guerra, non è il governo che si auto-attribuisce poteri straordinari, ma come previsto dall'articolo 78 sono le Camere, quindi le due Camere, la Camera dei Deputati e il Senato della Repubblica, tramite legge delega ad attribuire poteri speciali limitati nel corso del tempo. Quindi il procedimento è già illegittimo
dalla proclamazione dello stato di emergenza sanitario. Purtroppo se ne parla sempre troppo poco e stiamo parlando già del 31 gennaio del 2020. E poi abbiamo capito e sappiamo tutti come è andata a finire dalla proclamazione del lockdown, e onestamente sono anche stufo, caro Marco, di sentir parlare di lockdown. In realtà sono arresti domiciliari veri e propri, hanno limitato in maniera importantissima la nostra libertà personale, quindi sostanzialmente la nostra Costituzione prevede che all'articolo 13, che parla appunto e cita la nostra libertà personale, la cita come inviolabile, non a caso, e soltanto l'autorità giudiziaria con atto motivato può limitare le nostre libertà. E nel nostro ordinamento giuridico non è presente uno stato di emergenza, appunto, che permetta al governo di avere pieni poteri sui cittadini. Scusate, ho dimenticato il microfono. Tra l'altro poi, giustamente da quello che dicevi, emergono due passaggi fondamentali. Cioè, il primo è che nonostante tutte queste cose siano poi chiare, conclamate, tra l'altro scritte, riportate anche più volte, per esempio i DPCM con il quale era stato introdotto il cosiddetto lockdown, non è stato tanto lui a introdurlo quanto poi le varie conferenze stampa, le campagne mediatiche e tutto il resto. Perché? Perché per esempio se andiamo a leggere effettivamente quello che c'è scritto nel DPCM, che dovrebbe essere quello che conta, in nessuna parte veniva obbligata una persona a rimanere in casa. Era sempre caldamente consigliato c'era l'inganno semantico nel quale sono consentite queste attività, il che non implicava automaticamente che non fossero consentite quelle che ti spettano già di diritto, come per esempio uscire di casa. E quindi si rincorre e si perpetua questo giochino che è più semantico e comunicativo che neanche tanto legislativo. La stessa cosa l'abbiamo vista, per esempio, ripetuta all'interno, o almeno noi l'abbiamo vista e segnalata per quanto riguardava la parte del cosiddetto Green Pass. Anche lì ci si è tutelati dal punto di vista del legislatore e si è scaricata tutta la responsabilità e tutta l'efficacia sulla campagna mediatica. Tu l'avrai sicuramente visto, Antonio, lo facciamo vedere anche ai nostri amici, questa parte del testo della legge, dove recita testualmente: le disposizioni dei commi da 1 a 8, ovvero tutte quelle che implicherebbero gli obblighi del Green Pass e compagnia cantante, continuano ad applicarsi ove compatibili con i regolamenti UE, e cita i 2 regolamenti espressamente, del Parlamento europeo e del Consiglio europeo del 14 giugno 2021. Ecco, siccome chi se li è letti sa benissimo che lì c'è scritto esplicitamente che per tutto si può usare il Green Pass, meno che per quello per cui viene usato oggi, lì il legislatore si è riparato, perché dice: vabbè, io non è che te l'ho detto io ti ho detto che quelle robe lì che io ho previsto si applicano qualora non siano in contrasto con quella norma, ma non ti ho detto che non sono in contrasto. Sta a te. Certo. Se tu le applichi, mica te l'ho detto io te l'avevo detto che se andavano in contrasto tu non le dovevi applicare. E quindi continuiamo con questo giochino, tale per cui alla fine poi, siccome però tutti i telegiornali dicono che bisogna fare così, il dirigente scolastico, il datore di lavoro dice che bisogna fare così, è una cascata tale per cui poi tu che hai letto effettivamente la legge, che è quella che dovrebbe essere applicata, passi per matto. Tutti gli altri che non l'hanno letta e invece, quindi come uscire da questa cosa qui? Perché effettivamente non si vede
una qualche presa di posizione forte che possa effettivamente interrompere questa dicotomia quasi distopica, tale per cui si scrive una cosa, ma poi non vale quello che è scritto sulla legge, vale quello che viene divulgato coram populo. Certo, guarda, Marco, da questo punto di vista mi sento di aprire anche un'altra parentesi. Sicuramente tutti si ricorderanno la tale confusione che c'era all'epoca quando è stato emanato il lockdown, soprattutto per quanto riguarda le famose attività fisiche o attività motorie. Io ricordo che all'interno di uno di quei DPCM si parlava e si diceva che si poteva svolgere attività sportiva o attività motoria nei pressi della propria abitazione. Ma la domanda è molto semplice: che cosa si intende con i pressi della propria abitazione? Cioè c'era una confusione tale che aveva ben pochi precedenti. Nonostante le restrizioni del governo, poi sono intervenuti veramente tanti e tanti sindaci in tutta Italia, non a caso anche il sindaco di Settimo Torinese, che con un'ordinanza restrittiva decise di applicare che non ci si poteva svolgersi la propria attività motoria e la propria attività sportiva soltanto a massimo 300 metri dalla propria abitazione, quindi restringendo ancora e limitando ancora in maniera importantissima i nostri diritti sanciti costituzionalmente e nello specifico parliamo dell'articolo 16 della nostra Costituzione, quindi la libertà di circolazione. Per quanto riguarda il Green Pass c'è uno scaricabarile continuo, nel senso che, hai detto bene, la risoluzione 953 dell'Unione Europea dice in maniera importantissima al considerando 36 che sostanzialmente non bisogna in nessun modo discriminare chi non si è vaccinato. Diciamo che agli albori di questa certificazione verde europea, Sottolineando, perdonami Antonio, anche proprio esplicitamente la dicitura tra i vari casi, anche chi non si è vaccinato per scelta, certo, per una libera scelta, quindi non solo chi aveva già contratto la malattia, chi non poteva farlo per esenzioni sanitarie, ma prevedeva esplicitamente anche la non discriminazione per chi liberamente ha sceglieva deciso. non vaccinarsi. Era un passaggio fondamentale. No, assolutamente. E da questo punto di vista, agli albori, quando si inizia a parlare di questa certificazione verde europea, di questo Green Pass europeo, ti dico, da un punto di vista giuridico poteva ancora starci, nel senso che l'UE ha incominciato a muoversi in questa direzione affinché gli stati singoli non si muovessero in direzioni che non fossero unitarie, nel senso che si parlava di quarantene e di tutte queste cose. L'UE aveva deciso in quel caso di chiunque fosse in possesso di questa certificazione verde europea, in questo modo gli stati non agivano in maniera singolare, quindi c'era una sorta di uniformità. Purtroppo poi siamo arrivati in Italia e quando siamo arrivati in Italia c'è stata un'interpretazione talmente singolare e talmente incostituzionale che lascia ben pochi precedenti, nel senso che abbiamo assistito a conferenze stampa del Presidente del Consiglio dei Ministri che dopo, insomma, dopo il suo predecessore che ci deliziava con le sue conferenze stampa dove attaccava a reti unificate l'opposizione, ha avuto il coraggio di dire che chi non si vaccina muore. Cioè, capite bene che questa è una situazione francamente singolare, pericolosa, che è manifestatamente una deriva autoritaria, e stiamo parlando veramente autoritaria, è un eufemismo. Cioè, io non so se in Italia siamo mai arrivati a una cosa del genere. A me ricorda tanto qualcosa che si studiava in quinta superiore, quando si parlava dei peggiori regimi novecenteschi presenti anche in Italia, purtroppo. Tra l'altro un ottimo scrittore come Primo Levi spiegava bene che non si è partiti subito con i forni e con i campi di concentramento, cioè queste cose partono da ben più lontano.
e partono proprio da quando si inizia a distinguere un cittadino vero e proprio da un altro che diventa una sorta di subumano, di subcittadino, perché allo stato attuale, se andiamo a vedere, tra l'altro poi questa è un'altra domanda scherzosa, ironica che volevo farti, ma capire se tu cosa ci hai trovato di green o di verde in questo certificato, se hai capito come mai l'accostamento cromatico, cioè anche questo tipo di propaganda, siccome adesso è tutto green, deve essere tutto green, deve essere tutto a No, allora impatto io zero, quindi non so. ti dico, francamente non ci ho trovato nulla, anzi fa quasi ridere questo accostamento, come dici tu. Dal mio punto di vista credo che noi stiamo assistendo a un qualcosa che non ha, l'abbiamo detto, io seguo molto spesso le vostre interviste anche sulle pagine Facebook. Dal mio punto di vista non c'è nulla di sanitario, cioè purtroppo allora, io non sono un medico e se riesco a parlare poco di, insomma, di contagi è ancora meglio perché io non sono un medico, non sono un virologo, però mi sento di dire, e come è stato riportato veramente da tante persone importanti sotto il punto di vista medico e scientifico, non c'è nulla di sanitario in questa scelta, anche perché chi si vaccina, e noi stiamo assistendo, leggendo i dati di Israele e del Regno Unito, che chi si vaccina può essere contagiato e può contagiare come un non vaccinato. Quindi questa è una vera e propria forma di discriminazione che ha ben pochi precedenti, se non quelli che abbiamo citato precedentemente, dei peggiori regimi novecenteschi. Sì, lo vediamo in maniera anche plastica e pragmatica sul fatto che, per esempio, e lì interviene un altro pesante precedente, ma lo vediamo in maniera molto pragmatica per chi si dovesse presentare al pronto soccorso in ospedale. Lì non gliene frega niente che uno abbia fatto una dose, due dosi o addirittura tre, come se ne paventano adesso. Vogliono il tampone, non gliene frega Chiaro. assolutamente niente. Senza il tampone in pronto soccorso non si entra. Al contrario, invece, io questo lo posso dire per esperienza personale, per andare a prendere il mio bimbo all'asilo e per percorrere quei 5 metri sacri di corridoio che separano l'ingresso dell'asilo fino a dove è collocato mio figlio, io non posso entrare e ho seri problemi. Ci sono stati anche dei soci del Movimento Roosevelt Lombardia, l'ultimo ieri me l'ha comunicato, dove non solo è stato rispedito indietro lui, ma hanno rispedito indietro anche il bambino. E questo inizia a essere grave, perché questo bambino, come glielo spiego? Come glielo dico? Io mi ricordo nella settimana in cui è stato introdotto tutto questo, dove ovviamente parlavamo a casa con mia moglie di cosa si potesse fare, cosa non si potesse fare. E il bambino a un certo punto ho sentito che chiedeva e diceva: ma perché non posso andare all'asilo? Papà non ha pagato l'asilo? Cioè diventa una cosa veramente complessa da far capire poi a un bimbo. Cioè, quello è stato rimandato a casa perché cosa gli dico al bambino? Cioè, Certo. sono No, cose veramente è pazzesche. molto, è molto grave e tu hai detto una cosa importantissima, Marco. Noi stiamo assistendo a scelte da parte del governo che sono talmente surreali e talmente incostituzionali che lasciano veramente a desiderare. E l'ambito scolastico è uno di questi, se non il più grave. Ma tu dicevi precedentemente la storia di quando uno si deve recare in ospedale o al pronto soccorso, loro gliene frega talmente poco che tu hai il vaccino perché hai detto bene, puoi contagiare e puoi essere contagiato. Quindi a loro interessa che tu faccia il tampone. Ma cosa ben più grave, noi assistiamo tutti i giorni ormai che per chi si deve recare si deve recare al cinema, chi si deve recare a fare attività sportiva, al chiuso e tante altre cose, ad esempio chi frequenta i tavoli di ping pong, noi qua a Settimo ne abbiamo, per chi insomma deve anche soltanto andare in palestra.
deve mostrare questa famosa tessera verde. Qualcuno la chiama infame tessera verde e non gli do tutti i torti, giustamente. Ma noi veramente siamo arrivati all'assurdo. In ospedale giustamente ti chiedono anche al vaccinato del tampone, perché puoi essere contagiato e puoi contagiare. In palestra noi arriviamo al punto tale che un non vaccinato deve effettuare il tampone ogni 48 ore, quindi con oltre all'iscrizione al proprio corso, insomma, poi arriviamo anche all'ambiente lavorativo, deve assumersi, deve avere un carico sulle spalle di quasi 200 euro al mese di tampone. Ma sostanzialmente chi effettua il tampone in questo momento è più sicuro rispetto a un non vaccinato, e noi spesso e volentieri a un vaccinato, perdonami, nel senso che io sono monitorato costantemente, ogni 48 ore devo effettuare un tampone per vivere come vivevo precedentemente. E purtroppo ci troviamo a commentare dei casi che spesso e volentieri, come abbiamo visto, io ricordo era giugno del 2021, era appena iniziata l'estate, a Milano in una palestra, la palestra viene chiusa perché su circa 21 persone, 21 vaccinati, 21 positivi. Cioè noi abbiamo assistito a questa situazione qua. E un'altra situazione imbarazzante è anche la situazione dei mezzi di trasporto. Io ho attaccato in maniera importantissima sia il governo Conte bis e adesso il governo Draghi per quanto riguarda i mezzi di trasporto, quelli sì, luogo dove insomma il rischio di contagio era un po' più probabile. Stiamo parlando dei mezzi urbani e suburbani delle varie città, parliamo delle metropolitane di Torino, Milano, Roma, Firenze, parliamo dei mezzi di trasporto pubblico, parliamo dei bus, parliamo dei treni, dei servizi ferroviari metropolitani. Quelli sì, secondo me erano un luogo dove il contagio era molto più probabile. Invece noi abbiamo assistito nel corso di questi 2 anni a ministri dei trasporti come la De Micheli che diceva no ragazzi, i mezzi di trasporto sono sicuri. E io mi chiedo se questa gente ha mai preso un mezzo di trasporto in vita sua. Suggeriva anche di andare l'inverno come soluzione geniale d'inverno, dice vabbè i pullman che basta aprire i finestrini, no? Che noi sappiamo certo. che Milano, Torino c'è un clima temperato che fa bene, diciamo. Sì, c'è un clima talmente caldo che d'inverno è giusto aprire i finestrini del pullman o del treno, cioè proprio vivono su Marte. E invece per quanto riguarda il governo Draghi noi abbiamo assistito all'ennesima discriminazione e all'ennesima dimostrazione che loro non hanno mai vissuto nella vita reale, e questa è la cosa che deve far riflettere noi cittadini, noi semplici cittadini che viviamo tutti i giorni le nostre città, siamo a contatto con i nostri cittadini, viviamo qualsiasi ambito della vita quotidiana, perché abbiamo assistito all'ennesima discriminazione. Noi dobbiamo mostrare questa particolare tessera verde per viaggiare nei treni interregionali, nei Frecciarossa, nei treni nazionali, nei bus e negli aerei nazionali e internazionali. Però per quanto riguarda i bus urbani e suburbani, per quanto riguarda le metropolitane, per quanto riguarda i treni, i servizi ferroviari e metropolitani, non dobbiamo mostrarlo. Cioè, tutto ciò lascia a desiderare, veramente lascia a desiderare. Per usare un eufemismo, cioè perché è veramente cioè si arriva a condizioni veramente tali da sfidare anche solo un minimo di intelletto umano. Cioè, io mi sono chiesto spesso, anche per esempio, su tutti quei temi che poi si sono discostati sempre di più dall'ambito scientifico e sono diventati sempre più dogmi fine a se stessi, come per esempio l'utilizzo della mascherina sì, l'utilizzo della mascherina no, qui ci va, qui non ci va, qui va un po' sì, un po' no. Cioè, come si faccia a non arrivare, per quanto possa capire la paura e tutto il resto, ma dico, possibile che uno non arrivi a porsi la domanda, cioè io paradossalmente sono arrivato a rispettare molto di più quelli che fin dall'inizio si vedevano chiusi in macchina da soli con 7 mascherine, il cellophane blindati su se stessi, e che hanno continuato a farlo, cioè almeno avevano e hanno mantenuto una coerenza. Invece vedere questa cosa dove
oggi ti dico che la mascherina la devi mettere anche in casa tua e te la metti. Domani ti dico no, non è più obbligatoria, bene, non ce la mettiamo più. Poi dopodomani diventa di nuovo obbligatoria. E dici, ma quindi serve o non serve? Perché non può Guarda, mica andare a fasi noi Marco, alterne. sotto questo punto di vista, mi sento di fare una critica a tante e tante persone, come hai detto tu. Io mi sento di dire che, e faccio una riflessione tra, tra noi e tra chi ci sta seguendo, la situazione è talmente assurda che io sono dell'idea che se il governo avesse chiesto all'80% degli italiani di camminare a quattro zampe, noi ci saremmo trovati una mattina, da quel momento in poi, gli italiani che camminavano a quattro zampe. Cioè quella è la situazione imbarazzante, surreale e incredibile. Noi come popolo abbiamo perso in partenza quando abbiamo considerato i nostri diritti sanciti costituzionalmente, che sono stati acquistati e sono stati una vittoria, sono stati considerati una vittoria da parte dei nostri nonni, da parte dei bisnonni, o che sono arrivati a perdere la propria vita per arrivare alla situazione in cui ci trovavamo fino a 2 anni fa. Noi abbiamo perso quando come popolo abbiamo iniziato a considerare i nostri diritti come gentili concessioni da parte del governo. Noi purtroppo lì abbiamo perso in partenza. Fortunatamente qualcuno si sta svegliando e ne sono dimostrazione veramente la piazza di Milano su tutti con 30.000 persone, ma mi sento di sottolineare anche il grande impegno a Torino, in piazza Castello e il sabato nei pomeriggi in tutti i cortei nella città di Torino, parlo della città di Napoli, di Trieste e di tante altre ancora, anche a Roma. Mi sento di dire che dopodomani ci sarà una grande manifestazione. A Torino noi avremo l'ennesima manifestazione domani sera in piazza Castello. Qualcuno si sta svegliando, però noi come popolo abbiamo perso in partenza. Sì, purtroppo sì. Tra l'altro, a ulteriore riprova di quello che dicevi prima, abbiamo un esempio anche molto recente di una notizia proprio dell'altro giorno, questa è del 5 settembre, chiuso ospedale Sant'Eugenio per focolaio Covid tra i sanitari, erano tutti vaccinati con doppia dose. Quindi questa ulteriore riprova del fatto che, per carità, poi magari come spesso si sta dicendo e come sembrano dimostrare anche i risultati, si avrà magari un'infezione non grave come quella che si potrebbe contrarre senza il vaccino, lo speriamo tutti, cioè nessuno si augura né paura né morti né niente in nessuno dei casi, anche perché la paura è sempre quella che interrompe la possibilità di ragionare e di agire in maniera veramente cosciente, è sempre qualcosa che immobilizza. Però appunto bisognerebbe tornare, come giustamente dicevi anche tu, a ragionare sui temi pratici, pragmatici, scientifici e non più su dogmi pseudo-religiosi, totalmente fini a se stessi, e soprattutto liberarsi da un lato di quella paura e ricordarsi che proprio quei principi costituzionali al quale tu facevi giustamente e assolutamente in maniera sacrosanta riferimento non servono o non sono difficili da mantenere in periodi dove tutto va bene, ma sono stati proprio scritti nero su bianco, stando anche attenti alle virgole dove venissero posizionati, basta andare a vedere i lavori preparatori della Costituente dove veramente c'erano lotte furibonde anche per decidere dove mettere le singole virgole, per far sì che nulla potesse essere interpretato come non doveva. Quelli sono tutti principi che ci servono proprio in momenti come questi. Cioè sono in momenti come questi che quei principi dobbiamo tenerceli stretti e saldi. Quando va tutto bene sono quasi scontati. E invece abbiamo Certo. fatto, l'impressione è che abbiamo fatto quasi l'esatto opposto, o forse anche Guarda, possiamo per non togliere il parlare, quasi. hai detto bene Marco, mi sento di fare anche un altro appunto. Noi stiamo affrontando sia la deriva totalmente autoritaria, ma stiamo affrontando anche, stiamo parlando molto spesso della crisi economica. Ancora adesso, secondo me, non ci rendiamo conto della crisi economica alla quale andremo incontro. Noi abbiamo perso 1 milione di posti di lavoro nell'ultimo anno
e con lo sblocco dei licenziamenti il 31 di ottobre, con lo sblocco degli sfratti, secondo me commenteremo una ben altra situazione. Secondo me tanti e tanti di noi non si sono ancora accorti della situazione nella quale ci troveremo da qui a qualche mese, al di là che il 31 dicembre di quest'anno qualcuno proroghi o meno questo incredibile e completamente incostituzionale stato di emergenza. Quando ci sarà veramente lo sblocco dei licenziamenti, lo sblocco degli sfratti, noi commenteremo un'altra situazione, molto molto grave sicuramente. Purtroppo temo proprio di sì, e questa è un'altra di quelle cose che purtroppo fin dall'inizio si è voluta o c'è stata la tendenza a trascurare, a ignorare. Cioè, io per esempio ho avuto il lavoro di tutta una mia vita abolito per decreto legge sostanzialmente, quindi mi sono trovato a dovermi reinventare dalla sera alla mattina. Però fortunatamente in casa un altro stipendio c'era e siamo riusciti ad andare avanti, ma io ero perfettamente uno di quei casi dove fino al giorno prima potevo avere una vita assolutamente più che dignitosa, non dico agiata, ma più che dignitosa, e nel giro di 24 ore mi sarei trovato catapultato su un marciapiede, perché ovviamente con zero entrate non avrei più potuto pagare un mutuo, più potuto fare la spesa, più... tutto questo aspetto sembra ancora molto lontano dall'essere visto, affrontato, capito, anche perché non so se è capitato anche a te, io mi sono ritrovato anche con carissimi amici o persone a cui voglio anche bene, inizialmente a fare furibondi litigi, perché anche lì, secondo una mentalità molto aziendalistica, molto neoliberista, come si suol dire, quello che veniva risposto era, vabbè, quelli che proprio non servivano a niente chiuderanno, le aziende non sane chiuderanno. Ecco, io posso garantire che ero sanissimo, cioè non avevo nessun tipo di problema, ma contingentemente mi occupavo di cessioni di attività commerciali, bar, ristoranti, alberghi. Ecco, lascio immaginare dopo la prima notizia al telegiornale che fila di persone ci fosse pronta a investire 50, 100, 200 mila euro in un'attività di questo tipo, senza sapere né se il giorno dopo poteva rimanere aperta, né se gli arrivava qualche tipo di aiuto, né se l'affitto gli venisse sospeso, quante persone potessero far sedere al tavolo. Quindi non è questione che l'azienda fosse sana o meno, è che interi comparti sono stati letteralmente rasi al suolo, senza che però poi ci sia stata poi successivamente una presa di responsabilità. Cioè, Figurati. ovvero, benissimo, tu mi hai imposto questa cosa, altro che ristori, e tu me ne devi rispondere. Cioè, io mi adeguo, ma tu me ne devi rispondere. E questa cosa E non si è vista. lì la denominazione del decreto è sbagliata in partenza, nel senso che il ristoro è un po' come dire sì, ti ristoro un tot, una parte, e poi come abbiamo visto è arrivato forse neanche un terzo di quello che agli imprenditori doveva arrivare. Il problema è che il decreto doveva chiamarsi decreto indennizi, nel senso che tu hai deciso di chiudermi e tu mi risarcisci fino all'ultimo centesimo. Purtroppo non è andata così, e anzi mi sento di aprire un'altra parentesi. Io a marzo del 2020, era circa il 24-25 marzo, si parlava di questo lockdown, si cantava tutti insieme l'inno d'Italia ai balconi, striscioni con andrà tutto bene, e intanto c'erano veramente decine e decine di cittadini che venivano a bussare nel mio ufficio in consiglio comunale e mi dicevano: Antonio, io non ho più soldi per andare a fare la spesa, non ho più soldi per dar da mangiare ai miei figli, non riesco neanche a prendere un pezzo di pane. E da lì, caso strano, quella sera si presenta in conferenza stampa Conte che dice arriverà questa benedetta potenza di fuoco da 400 miliardi di euro. Bene, ma quello che dico, e io feci questo tweet abbastanza polemico, infatti subì anche qualche critica, non te lo nego, dove sostanzialmente scrissi: ma chi non riesce ad andare a fare la spesa quando va a farla, il carrello lo paga con la potenza di fuoco, o non riuscivo a capire questo scollegamento che c'era
dalla realtà, anche perché Conte ci definiva le sentinelle del territorio, le prime sentinelle del territorio, noi assessori e sindaci, però purtroppo noi abbiamo assistito veramente a cose inenarrabili e purtroppo farò fatica a dimenticare questi 2 anni, come tanti di noi del resto. E se posso dirti, questo scollegamento che c'è dai comuni a Roma Centrale non è una novità, ma si è accentuato talmente tanto che, credimi, mi ha lasciato veramente basito. Sì, beh, anche perché poi in caso di problemi, ovviamente, il cittadino comune si rivolge alla, come si suol dire, alla persona più prossima, quindi sicuramente non chiama al telefono Conte o Draghi che sia, ma si rivolge a colui che suppone gli possa dare un aiuto, dare una spiegazione. Quindi posso solo immaginare, come si è sentito anche da molti altri amministratori locali, cosa sia successo il giorno dopo che Conte aveva annunciato appunto quella famosa bodenza di fuoco, tale per cui tutti dal giorno dopo avevano liberato intere stanze per fare spazio a container di contanti da spostare col muletto, si aspettavano piogge sui balconi o robe del genere, quindi c'era stato oltre al danno anche la beffa, perché oltre poi a una situazione drammatica si era andata anche a creare un'aspettativa, ahimè purtroppo, poi come sappiamo caduta Ma tu hai nell'assoluto visto, nulla. Marco, tu hai visto bene le partite IVA quanto hanno preso? Le partite IVA hanno preso dei ristori una tantum, 600 euro una tantum. Questo è quello che cioè, il problema è che c'è stata una vera e propria guerra alle partite IVA, una vera e Sì, sì. propria guerra a chi è il motore dell'Italia. Quello è il problema. Io ad oggi in 2 anni posso dire di aver preso 2.200 euro in tutto, in 24 mesi, quindi non arriviamo neppure a 100 euro al mese, diciamo. Quindi mettiamola così, se avessi dovuto campare con quelli, forse oggi non sarei qui a parlare con te. Mettiamola Certo. proprio così, giusto per usare un eufemismo, giusto per usare proprio un eufemismo. Mi chiedo come questa situazione possa migliorare nel momento in cui si producono, appunto, come dicevo prima, delle sorte di subumani, quindi non più neanche al rango di essere umano con diritti minimi, ma di subumani, tale per cui queste persone si ritrovano a non poter lavorare, quindi se non hanno questo benedetto certificato, quindi a non poter guadagnare legittimamente dei soldi con il proprio lavoro, di conseguenza suppongo che non guadagnando dei soldi o hanno ampi risparmi, ma che credo che ormai molti hanno finito, o mi chiedo come possa poi evolvere questa situazione, perché a questo punto troverei più intellettualmente onesto un vero e proprio obbligo vaccinale, dove però a quel punto ti assumi oneri e onori delle decisioni che ti prendi, non la regoletta, il sottocomma dove dici, vabbè, io ti dico ste robe, ma applicatele solo se ritenete che non siano in contrasto. No, cioè, allora, assumiti una responsabilità e a quel punto però poi tu ne rispondi nel bene e nel male. Va tutto bene, ti faremo grandi applausi, c'è qualche problema, metti le mani alle saccocce e possibilmente se vanno malissimo te ne vai anche in tribunale e ne rispondi. Non che Certo. sostanzialmente mi passi una sorta di estorsione legalizzata, perché cioè, neanche nei peggiori film polizieschi e di mafia ho mai visto delle robe del genere, cioè qui altro che estorsione, cioè io ti tolgo il lavoro, ti tolgo la sanità, ti tolgo la scuola, ti tolgo qualsiasi luogo di incontro pubblico, ti tolgo praticamente tutto, però poi ti dico, però sei libero di fare quello che vuoi, ci mancherebbe, non è che Certo. io ti voglio obbligare a fare quello, non sia mai, cioè, praticamente un'offerta che non si può rifiutare, diciamo. No, guarda, sotto questo punto di vista condivido con te. Il problema è che non si prendono questa responsabilità dell'obbligo vaccinale con tutti gli oneri che ne conseguono, come hai detto precedentemente, perché c'è una spaccatura talmente grande all'interno della maggioranza e convivono queste anime diverse che sono arrivati alla mediazione di questo certificato verde. Quello è il problema.
E sotto il mio punto di vista, ed è un'altra perplessità, insomma, mi fa quasi ridere, cioè noi troviamo veramente questi intellettualoni di sinistra che giustamente condividono questo certificato e questa tessera verde e sostanzialmente si dimenticano che l'Italia è una repubblica fondata sul lavoro e non è fondata né sul Green Pass né sui tamponi né sulle miriadi di cose che ho sentito. E noi ci troveremo dal 15 di ottobre, ma ci stiamo già trovando adesso, dal 15 di ottobre ci troveremo ad affrontare una situazione dove chi vuole lavorare dovrà pagare dai 200 euro in poi per poter andare a lavorare. Cioè, io penso che Berlinguer e tutti i leader della sinistra degli anni passati si rivoltano nella tomba a sentir sta roba. Ormai temo che siano diversi anni che ci sono diversi smottamenti in quei posti, sono veramente... Quella forse è la cosa ancora più triste, cioè ancora più assurda, cioè vedere quelli che teoricamente dovevano essere i primi difensori del lavoro, dei lavoratori, della classe meno abbiente, di quella che una volta veniva considerata la classe operaia, neanche a non dire niente, ma addirittura essere i primi promotori attivi di tutte queste discriminazioni pesantissime. E lì si apre veramente una dicotomia pazzesca. Certo, no, assolutamente. E credimi, mi lascia veramente basito. Questa è una situazione, non so come si svilupperà. Io credo che dal punto di vista del governo si aspettava assolutamente queste forme di protesta. Si stanno organizzando anche in maniera importante, all'inizio non si era in tanti, adesso come abbiamo detto io ho visto le foto di Milano, i video di Milano, cioè 30.000 persone in piazza sono veramente tante, però credo che da qui bisogna ripartire, bisogna partire, nel senso che purtroppo spesso e volentieri anche nell'ambiente più scettico e negli ambienti politici che fin dall'inizio hanno criticato questo modus operandi da parte del governo, ci siano delle spaccature. Purtroppo, Marco, noi ci troviamo ad affrontare delle situazioni dove ci sono una miriade di partiti in questi 2 anni che si sono espressi in maniera importantissima contrari a questo tipo di restrizioni, a questo tipo di discriminazioni, però non si riesce mai a fare unità, nel senso che sì, è bello e magari qualcuno si preoccupa anche all'interno del palazzo a vedere 30, 20.000 persone in tutte le piazze e nelle maggiori piazze italiane, però magari tirano anche un sospiro di sollievo perché non c'è unità. Non c'è unità perché in questi partiti c'è sempre qualcuno che vuole spiccare, c'è sempre una prima donna e quello che vorrei è che in questi ambienti, in questa miriade di partiti che sono scettici e sono contrari a questo tipo di forme di restrizione delle libertà personali, ci sia una forma di unità. L'altra cosa veramente particolare che io mi trovo ad osservare quotidianamente è il vedere la reazione anche da parte di tutte quelle persone che ovviamente vorrebbero che qualcosa cambiasse, che però paradossalmente i primi che vanno ad aggredire sono proprio gli unici e pochi che ormai sono rimasti con una voce dissonante all'interno del Parlamento, perché ogni volta che sostanzialmente viene approvato qualcosa vengono accusati di alto tradimento, di non aver fatto abbastanza, cioè, quindi c'è anche forse poca cultura delle istituzioni, cioè come se venissero da te, che sei magari l'unico in consiglio comunale a pensarla in una determinata maniera contro tutti gli altri che la pensano tutti uguali,
il primo da cui vengono a lamentarsi sei tu, perché è stata approvata una norma che condividevano tutti gli altri, e dici ma da me cosa vuoi? Cioè mica posso Ma il armarmi di problema, bravo, AK-47 e sterminare tutto il consiglio comunale, cioè. il problema hai detto tu, l'hai detto bene tu, il problema è che io sono uno su 24, il problema è che in Parlamento i numeri sono molto più grandi, cioè noi ci troviamo al Senato della Repubblica con 315 senatori e alla Camera dei Deputati con 630, anche se ci sono delle voci fuori dal coro, una quarantina, una cinquantina, però purtroppo poi passa tutto, i decreti legge passano, e quella è la cosa, che spesso e volentieri c'è una scarsa informazione e c'è una scarsa cultura delle istituzioni, partendo già dai comuni. E questo poi fa ancora più male, cioè perché fa ancora più gioco, perché poi sicuramente, suppongo in buona fede, non ci si rende conto che ci si sta dando una martellata da soli, dove meglio si preferisce, immaginate voi, e allo stesso tempo si sta dando una mano attiva alla parte che invece non si condivide o che si vorrebbe combattere, anche perché uno poi è una, è due, è tre, qua, alla quinta dice ma a me chi me lo fa Chi fare? me lo Cioè, fa fare? oggettivamente, già sto combattendo una battaglia quasi kamikaze, dove non ho nessuna speranza. Quei pochi che mi dovrebbero dare forza sono i primi che mi danno le martellate in testa, ma sai che c'è? Ma a sto punto, chi me lo fa fare? Io ho fatto Certo. spesso questo esempio di una squadra di calcio, 11 giocatori, dove so di per certo che 10 sono pippe assolute che non sanno neanche che forma abbia un pallone, ho solo un attaccante bravo, quindi unica mia speranza di poter, ma rarissima, proprio già speranze ridotte al lumicino, che forse mi fa un gol e mi risolve la partita. Cosa faccio? Il primo tiro che sbaglia inizio a inveirgli contro per 90 minuti? Diciamo che strategicamente, secondo me, non è la scelta migliore, Non nel è una senso grande che, mossa. esatto, cioè diciamo che tatticamente, secondo me, si potrebbe pensare a qualcosa di più ingegnoso, di più incentivante, mettiamola così, anche perché mi sembra che nel panorama attuale persone da criticare non manchino, anzi se ne vede una grande abbondanza, quindi il consiglio che do sempre io: magari prima finite tutti gli altri e poi magari andate a rompere le scatole anche a quel poveretto che invece vi sta dando una mano, anche se non lo fa magari come vorreste voi, perché poi ci sono i vari gradi di purezza, no? Sai che c'è Certo. quello proprio il puro puro, poi c'è il puro meno qualcosa. Io per esempio sono considerato fra gli impuri, nel senso che per quanto mi riguarda io non ho una posizione nettamente contraria né nettamente favorevole, per esempio, al discorso del vaccino, ho una posizione molto mediana, quindi per esempio non prenderei in considerazione neanche l'ipotesi di sottoporre delle persone a rischio totalmente zero per questioni di età, salute e tutto il resto, neanche all'idea di paventargli la possibilità di fare un vaccino, e tutti gli altri invece decidessero in assoluta libertà e autonomia in base alle loro condizioni, alle loro condizioni mediche, di salute, di paura. Cioè, se c'è una persona che è nel panico assoluto ed è terrorizzata e pensa che facendosi il vaccino, pur magari essendo in una fascia di età molto giovane, starà meglio, e per carità, ben venga anche lui, cioè, ma devono essere sempre scelte libere, devono essere scelte libere di ognuno sulla sua pelle, cioè nessuno può costringere, ricattare o arrogarsi il diritto di mettere in questa posizione le persone, di dire o mangio o faccio valere i miei diritti, i miei principi. Questo è quello che veramente non è ammissibile. Io personalmente poi non ho uno stile di vita molto sano, quindi diciamo che anche il discorso di introdurre sostanze più nocive o meno nocive nel mio corpo, cioè io fumo un pacchetto di sigarette al giorno, bevo 15 caffè al giorno, vivo a Milano che non è proprio con l'area più salubre del mondo, quindi diciamo che non è la mia prima preoccupazione. Paradossalmente, se anche lo volessi fare, mi opporrò fino all'ultimo secondo proprio per questo stato di cose, proprio perché non Certo. accetto che la mia libertà, i miei diritti fondamentali siano sottoposti a un tesserino stile vecchio stampo
ma a prescindere che sia verde, green o tutti i nomi che gli si vogliono abbinare appresso, non accetto questa cosa in primis, e quindi questo è già quello che mi fa allontanare di più. E anche No, questo, sono secondo me, è stato controproducente da quel punto di vista. certo, ma guarda, condivido ogni singola parola. Il problema però è che nell'ultimo mese, quindi da settembre, negli ultimi 20 giorni, perché non è ancora finito il mese, al 13-12 di ottobre, noi ci troveremo in una situazione dove chi non si è voluto vaccinare si troverà, come hai detto tu, cioè davanti a una scelta, nel senso che o mangio o faccio valere i miei diritti. Però si è arrivati ad una situazione francamente che è ai limiti della criminalità organizzata, nel senso che tu hai fatto un paragone importante dicendo che neanche nei peggiori film di mafia e nei peggiori film polizieschi, però credimi, io vengo dal sud Italia, io sono nato e vissuto giù a Napoli 11 anni e sai bene in Campania, che è una terra splendida che adoro, c'è un cancro da estirpare ormai da tanti anni, che è la camorra, come giù in Sicilia, come giù in Calabria, ma purtroppo anche in Piemonte abbiamo delle grosse infiltrazioni di criminalità organizzata. E credimi, mi ricorda tanto un qualcosa che ormai è famoso da tanti tanti anni. Quando apri un'attività commerciale giù, dopo qualche settimana viene a bussarti un qualcuno che non è così tanto simpatico e non è così di buone intenzioni. Si dice: guarda, se vuoi star tranquillo, tu paga il pizzo, poi fai tu, decidi tu, è una tua libera scelta. E il governo si sta comportando in questo modo qua. Sta dicendo: io non metto l'obbligo vaccinale, tu non sei obbligato, quindi non sei obbligato a pagare il pizzo, però se vuoi stare tranquillo, tu fatti il vaccino e torni con questo certificato verde, con questa fantomatica protezione, così viene chiamata al Sud Italia quando paghi il pizzo, la protezione, vivi più tranquillo, vivi più sereno. Però non è obbligatorio, fai tu. Siamo praticamente a quei livelli lì, purtroppo. È quella la cosa, appunto, per il quale dicevo, a quel punto sarebbe più intellettualmente onesto mettere un obbligo di legge, cioè avrebbe molto più senso e sarebbe molto più intellettualmente onesto, anche se anche lì si aprirebbero dei serissimi dubbi sulla possibile legittimità del fare una cosa del genere, ma almeno, tra virgolette, come si suol dire, come dicevo prima, uno se ne assume oneri e onori. Certo. No, a livello costituzionale hai detto bene tu, poi lì andremo a vedere la costituzionalità o meno di questo possibile atto da parte del governo. Intellettualmente parlando, avrei apprezzato di più l'obbligo vaccinale che nascondersi dietro la certificazione verde, anche perché, come hai detto tu, il problema è, è che è un ricatto vero e proprio, cioè un'estorsione legalizzata e purtroppo però tanti non se ne sono ancora accorti. Sì, con l'ultima umiliazione che è quella appunto a oggi che chi si reca per farsi il vaccino deve anche, tramite il consenso che sicuramente sappiamo informatissimo, cioè il medico passa ore e ore a spiegare tutte le, cioè deve anche firmare una liberatoria perché sto decidendo io di farmelo liberamente, quindi libero da ogni responsabilità chiunque, quindi quella è un'ulteriore vigliaccata. Ultima domanda, Antonio, perché siamo veramente, anche se andrei avanti per qualche ora, siamo veramente in chiusura. Anche qui sull'ultimo aspetto su cui molti hanno posto l'attenzione, anche qui sembra quasi più una punizione etica che non un qualcosa basato o su un senso scientifico o pratico che sia. Molti avevano chiesto i tamponi salivari, quindi diceva, vabbè, mi sottopongo, voglio resistere,
sono disposto a farmi un tampone ogni 2 giorni e quant'altro, però possibilmente non voglio uno che mi sfonda il setto nasale ogni 2 giorni, gradirei poter fare uno sputacchietto su un test e andiamo bene così, me ne assumo anche i costi. Bene, sono scomparsi praticamente ovunque i tamponi salivari, cioè è impossibile reperire tamponi salivari, cioè questo come può essere spiegabile? No, guarda, ti racconto questo episodio qua. Io ho la mia fidanzata, ho la mia ragazza che è a Roma. Chiaramente per scendere ho dovuto fare il tampone, l'ho dovuto fare venerdì perché partivo il sabato con un volo e sostanzialmente apriamo anche un'ultimissima parentesi, cioè questi tamponi scadono peggio del latte, cioè scadono prima del latte fresco, per usare un eufemismo. E tornando lunedì io ho dovuto fare 2 tamponi in 2 giorni e insomma anche poco piacevoli, se posso dirti la verità, e spesso e volentieri quando chiedevo se fossero disponibili questi benedetti sacrosanti tamponi salivari, mi dicevano vabbè, sono ancora arrivati, dobbiamo ancora adeguarci, vedremo se magari da ottobre arriveranno. E poi cioè, non si può spiegare una cosa del genere, anche perché purtroppo si parla e si fa sempre meno. E noi continueremo a farci questi tamponi che purtroppo sono molto dolorosi. E niente, resisteremo, noi siamo la resistenza e lo dimostreremo, Marco. Speriamo, speriamo. Io anche lì sinceramente non riesco a non vederci quell'aspetto coercitivo della famosa proposta che non puoi rifiutare. Cioè, anche qui io sì, ma tu vuoi farti il tampone, non c'è problema, ma quindi posso fare quello, tra virgolette, meno invasivo, più veloce, più comodo per tutti? No, ti devi fare il trapanone perché libero, per carità, no. Però io te lo lascio fare, ma ti devi fare quello più invasivo, quello più doloroso, perché così capisci bene la scelta che stai facendo, cioè devi capire bene anche lì dove andiamo a finire, però decidi tu ovviamente, come dicevi tu prima, io mica ti obbligo, ci mancherebbe, quindi Certo. questo atteggiamento molto molto ipocrita. E vabbè, e tra l'altro poi e qui chiudiamo veramente se riesco, perché poi ripeto andrei avanti veramente per ore, anche questa cosa dei tamponi, nonostante li facciano scadere appunto dopo 48 ore, poi si erano paventate le 24, poi si potrebbe arrivare a 72, cioè io mi ricordo prima di partire per le vacanze quest'estate facevo questo semplice ragionamento che penso che ti troverà d'accordo. Ora, io sono a Milano, devo andare in vacanza per esempio in Emilia Romagna, quindi decido che questa sera io o questa mattina io mi faccio il tampone. Dopodiché vado in palestra, vado a fare la spesa, la sera me ne esco con gli amici, vado a fare un aperitivo, magari possibilmente faccio un seratone di quelli che non finiscono più il giorno dopo, il giorno dopo prendo l'auto, mi faccio tutta l'autostrada, mi fermo negli autogrill che notoriamente sono asettici perché non hanno mai subito chiusure, quindi sappiamo che l'autogrill è un posto sicuro, vado nei bagni, tocco i banconi, mi prendo il caffè, però a quel punto quando arrivo finalmente in albergo dove trovo altre 400 persone che non ho mai visto, più passeggio sul lungomare e tutto, a quel punto io sono a posto perché 48 ore prima avevo fatto un tampone. Cioè, questo è il senso di quello nel quale siamo immersi. Sì, credo ci sia un business senza precedenti, come abbiamo visto in questi 2 anni, dietro le mascherine, dietro i tamponi, ma dietro anche, non dimentichiamoci, le primule di Arcuri. Cioè, non dimentichiamoci di Arcuri, che noi abbiamo avuto in una situazione del genere Arcuri, abbiamo avuto in una situazione del genere Lazzolina, abbiamo avuto Bonafede, cioè non dimentichiamoci queste cose qui. Marco, ancora grazie per questa Chiudiamo opportunità. con una nota di ottimismo, Antonio, diciamo che se l'Italia ce l'ha fatta anche stavolta, con tutto questo popò di parterre che hai appena nominato, penso che non ci ferma più nessuno. Cioè, se ce l'abbiamo fatta a non estinguerci in questa situazione vuol dire che veramente siamo invulnerabili da quel punto di vista.
Antonio, io ti ringrazio veramente tantissimo e devo dire sinceramente è stato veramente un piacere conoscerti. Ho Anche per me. scoperto che abbiamo veramente tantissime linee in comune, probabilmente molti dei tweet e dei post che hai citato li abbiamo fatti quasi in contemporanea senza conoscerci. Quindi grazie mille ancora, ringrazio tantissimo Antonio Borrini, consigliere comunale di Settimo Torinese, per essere stato con noi. Grazie a te, Ciao Marco. Antonio. E ricordo a tutti gli altri, ovviamente, chi avesse apprezzato gli interventi e i pensieri di Antonio, seguitelo, perché visto che di politici o di esponenti delle amministrazioni pubbliche degni di nota se ne trovano pochi, quando si trovano vanno sostenuti, non basta solo aggredire e attaccare, ma bisogna anche sostenere, bisogna anche costruire. E quindi a chiunque fosse piaciuto questo video può mettere un mi piace e può condividerlo con altrettante persone per far conoscere anche ad altri che il fatto che ci siano, togliersi quella cosa che i politici sono tutti uguali, l'antipolitica e tutte quelle menate lì, e iniziare a fare un po' di distinguo. Magari non ci troveremo più in situazioni come queste se avremo nelle istituzioni più persone valide, come per esempio il buon Antonio. Grazie mille a tutti per averci seguito, ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti.